Avvento Poetico 2020 Numero 7 5 dicembre Ripercorro i passi dei miei errori Una tempesta che spumeggia d'assenza La farei travuota come il bersaglio Frecce fuori pista Ma soprattutto tu Distante Spinto dalla mia forza Su strade non rintracciabili Perso per colpa mia La voce però la sento A quelle note mi aggrapperò E ti consentirò di rivedermi E ti consentirò di rivedermi E ti consentirò di rivedermi E ti consentirò di rivedermi